Guarda quegli alberi! Il diverno è finito, Andrea! Ah, che inutile! Io quando viene la primavera... Figurati che lei passava e io le faccio, signorina, che stelle d'occhi! Lei mi guarda in faccia e risponde, occhi! E io allora le faccio, beh, che c'entra, signorina? Si fa così per dire! Ecco, sto muso è pianta, fa il piacere, su! Giulia e Renato non venivano quasi più da noi. L'ultima volta fu per il complanno di papà, ma c'era un'aria! E forza che vino vecchio! Da nome! Ma no! Deve bere lui! Dai! E va bene! Ha 50 anni, no? 50 bicchieri, santa madonna! Uva! Ma se io quella sera fossi arrivato subito a casa? Se tutto fosse andato come doveva andare? Che si beveva un bicchiere via? A quest'ora Giulia c'aveva un bambino così! Ma è possibile che un uomo con la testa sulle spalle si possa fissare con delle assurdità simili? Ma la natura è natura! Si vede che doveva accadere, no? Non doveva accadere perché io so che da allora tutto è andato male Non so, saranno piccolezze ma certi silenzi certi sguardi eppure quell'altro, Marcello Ah, ma oggi ti va proprio nera? Qua ci vuole un goccio di vino vecchio? No, no! E tu! Forse sei stanco, vuoi il cambio? No! Figuriamoci, io vorrei sapere che ci sto a fare qua Tu pare che lavori a contatore Oh, aspetta pure a me Questa è l'ora più balorda Questa luce maledetta Che ora è? 6.48 Portiamo ritardo? Capirai, mezzo minuto Ma che fa quel disgraziato? Ma che fa? Presto dai! Ma che è successo? L'ho visto troppo tardi Uscivo dalla curva Quel poveretto aveva calcolato giusto Largo, signori, largo! State calmi, signori! Calmi! Stendete i vostri posti Stendete in vettura! Non è successo niente! Che faccio? Indietro! Stando indietro! Signori! Forza, indietro! E che ando da urlare quelli lì? Non è successo niente Non è successo niente Andrea, non te la prendere Mica è stata colpa tua L'ho vista proprio in faccia Ma se hai fatto il possibile Avrà avuto Nemmeno trent'anni Chissà chi era Oh, senti! Tra dieci minuti si riparte Hai capito? Oh, mi senti, di! Ce la fai? Come sta il tuo socio? Non ho bisogno di nessuno io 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 Grazie a tutti. Andrea, il rosso!